Coop ed Expo Days. Racconti di cibo per anime insaziabili. La prima sorsata di birra è l'unica che conta. Le altre, sempre più lunghe, sempre più insignificanti, danno solo un appesantimento tiepido, un'abbondanza sprecata. L'ultima forse riacquista con la delusione di finire una parvenza di potere. Ma la prima sorsata comincia ben prima di averla inghiottita. Già sulle labbra un oro spumeggiante, frescura amplificata dalla schiuma, poi lentamente sul palato, beatitudine velata di amarezza. Come sembra lunga la prima sorsata. La beviamo subito con un'avidità falsamente istintiva. Intanto già lo sappiamo, abbiamo preso il meglio. Riappoggiamo il bicchiere e lo allontaniamo un po' sul sottobicchiere di materiale assorbente. Assaporiamo il colore, finto miele, sole freddo. Con tutto un rituale di circospezione e di attesa, vorremmo dominare il miracolo appena avvenuto e già svanito. La prima sorsata di birra di Philippe Delerme.